Non me l'aspettavo, oddio, oddio fra, oddio ma sei veramente tu Oddio, oddio il piccolo di ferro, quello arrugginito, quello quelli, oddio Una trasgressione orale nel palato Non è che mi attacchi il tetano, bro, che sento sporco Ciao a tutti dal vostro caro Max RRRRANDOM Ragazzi, oggi siamo qui su Fortnite Perché ragazzi, oggi volevo farvi vedere un account pazzesco Ma diciamo che non andrà proprio così Come potete vedere sono con questo account Fiorenza, che probabilmente avete già visto sul canale di Kariax Infatti abbiamo reagito a questo account insieme Me lo son fatto prestare perché volevo provarlo E a un certo punto mi arriva un sussurro RRRRANDOM Ma prima mi raccomando ragazzi, vi ricordo di arrivare a 10.000 pi piace sotto questo video ragazzi Assolutamente, dobbiamo farcela Vi lascio 5 secondi per lasciare like E se non lasciate like, arriverà un mostro sotto le coperte questa notte Che vi mangerà e vi ingoglierà Non va a finire molto male ragazzi, ve lo dico io Quindi, 5, 4, 3, 2, 1 Ok, avete lasciato like, me sono sicuro Allora, abbiamo Renegade Rider Piccone della Renegade Rider Qua l'ombrellino della season 2 ragazzi Questo qui è stra mega potente Ragazzi poi mi raccomando, vi ricordo Supporto un creatore mn-max random Adesso andiamo a leggere quello che ci ha scritto il nostro amico Ho saputo una cosa assurda Ma mi ha detto È vero che hai la Renegade Rider Che poi raga, questo tizio La cosa bella è che si chiama Topolone43 E quindi io penso un attimo a una cosa Che non è che questo qui ha mandato la richiesta A quest'account Perché ha visto il video dove c'ero io Dove guardavo quest'account Sì, virgola Io ho scritto Ruki6 Vabbè raga, penso di parlare comunque la sua lingua Più o meno, siamo là Mi raccomando raga Lasciate like se vorreste un account del genere Perché ragazzi Io lo so Io lo so che lo volete Tutti desiderebbero un account del genere Eppure io vorrei questa skin nel mio account Ma non si può Oh, mi ha risposto, mi ha risposto, mi ha risposto Allora, io sono un gran fan Di Max Random E ho visto questo account in un video E gli ho mandato la richiesta Ok, cosa vuoi? Non ho mai visto la Renegade Rider Con i miei veri occhi Ti prego Me la esci, please Raga, detto così sono un po' male Sono un pochino male Però noi non ci tiriamo indietro Ok, ti invito Ed ho una sorpresa per te E detto così sono ancora più male Oddio, bro Oddio Sei tu? Che sei? Topolone Sono Max Random E sono nell'account di Fiorenza Perché stavo giocando Giocare ho letto il tuo messaggio Non ho fatto almeno che invitarti Oddio, bro Ma veramente sei Max Random, bro? Sì No, bro Non me l'aspettavo, oddio Oddio, bro Oddio, ma sei veramente tu? Sì, calma Calmo, calmo Topolone 43 Devi stare Un bel respiro Un bicchiere d'acqua, un attimo Oddio Ho bevuto Ok, che cosa hai bevuto? Con un po' di birra, mi sa Che zia, un po' di bria Acqua lette, acqua lette, bro Acqua della salute Bro, hai visto la mia skin La mia Renegade Rider Ti piace? Ma bro Quella non è la Renegade Rider, bro Fra, ma io mi ricordo che era quella lì col ferro Che aveva il ferro Quello che aveva lo scudo E l'armatura, Fra Quella è con l'armatura rossa Fra Ah, l'armatura rossa Ok, ah, ho capito quello che dici tu Un po' sporca Tipo che non si aveva da un anno e mezzo Fra L'armatura rossa, eccola qui No, Fra No, rossa, rossa, Fra Va bene, ho capito allora quello che dici tu Va bene Ma sei sicuro di volerla vedere? Perché potresti svenire Sì, fra, ti prego Ti prego, Fra, anche il piccolo di ferro C'hai pure il piccolo di ferro Ho anche quello Tutto Oddio Oddio Oddio, Fra Oddio, Fra Oddio, Fra Oddio, Fra, ce n'è veramente Oddio, Fra, questa è la nera gate Oddio Oddio Oddio, non ci credo, Fra Fra, ma è una skin Fra, calmati È una skin È l'originale, Fra È l'originale Guarda, aspetta Ti trovo anche un ballo adesso Oddio Oddio, il piccolo di ferro Quello arrugginito Oddio, quel bastone sto Fra, calmati, calmati, calmati È un piccolo Oddio, Fra Ti prego, fammelo regali Ti prego, mi regali piccone, Fra Allora, adesso guarda, guarda Voglio farti proprio emozionare Come te, Amazon Prime Voglio farti proprio emozionare, Fra Voglio farti emozionare Topolore 43 Oddio, avessi pronto Avessi pronto Vra, niente Giochi con me, Bro No, andiamo in creativa Vieni, vieni nell'isola Ti faccio vedere la skin da vicino Guarda, Fra Ti piace la mia Renegade Rider Oddio, oddio, fra Ti prego C'è pure il cavaliere nero, Bro Perché c'è la skin da la season 2 Ci sono, Fra Ho tutto quello che Ho tutto, ho tutto Ti prego, Fra, me lo puoi regalare Tipo sono un tuo fan Ti seguo dai 585 iscritti Io direi di andarci a fare Una, due Oddio Se vinciamo ti regalo l'account Oddio, oddio davvero Oddio davvero Hai proprio capito bene Guarda qua Fra, allora Io ti voglio carico Perché sto vedendo in te Tanta voglia di vivere E tanta voglia di avere Quella Renegade Rider Giusto? Anzi, come dici tu Sì, Fra, mi sto impegnando un botto E mi sento molto casato E credo di poter vincere, Fra Non spero, Fra Fra, una domanda Ma da quant'è che non si lava Con la skin, Fra? Perché è tutta sporca Non è che Mi viene una malattia A starci vicino Eh, cosa vuoi dire Ma perché hai fatto Scusa, Fra Praticamente Quando sono nato Ho avuto una malattia Che poi mi si è curata Però mi ha provocato una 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 trasgressione orale Nel palato E per questo Ogni volta che parlo Mi tocca fare il suo rumore Non è mio volere Prima ho cercato di contenermi Ma Fra, non ce la faccio più Cioè, dopo mi prude il palato In una maniera assurda Mi tocca fare il suo rumore Per grattarmi con la lingua Va bene, va bene, va bene Non mi sono mai ritrovato Davanti a una malattia del genere Mi dispiace Mi dispiace No, Fra è una malattia rara È uscita poco fa È uscita È vinta, è vinta È vinta È vinta È vinta Fra, ma io non posso switchare le armi bene Non posso switchare le armi bene Dietro, Fra Dietro, Fra Dietro È lì sotto È lì sotto Eccolo, eccolo Ecco, ce la fai Oddio Oddio, quanti Oddio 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 Quanti sono? Non ho materiali È vinta, Bro È vinta È vinta Facciamo di un'altra Dai, sono gentile Non è che mi attacchi il titano, Bro Che sento sporco Sto, sto volutando Oddio, mi lancia le granate Mi lancia le granate No, ma muori sempre Scusa, Bro Che sta malattia mi provoca anche fatica a giocare, Bro Scusa Guarda qua Non è possibile In quattro ne hanno sparato Non è possibile Oddio, ma c'è le hack, Bro Che? Oh Chi ha messo le hack? Mamma mia Bravo, Bro Dai che l'hai quasi vinta, Bro Ti manca poco Mancano solo secondi Ho scelto No, ma è al contrario Lo switch delle armi Occhio, Bro Occhio, Bro Dai che la vinci, Bro La vinci, la vinci Dai Bravissimo, Bro No No Era quasi vinta, Bro No Oddio, che male, Bro Aia Aia, Bro Aia, Bro Che è successo? Ero attaccata al microfono Mi sono rimasti impegnati E un pelo Un pelo che avevo nei buff Mi sono rimasti impegnata al microfono E mi si è staccato Che male, Bro Non è buona questa Aia Che botta Mi sono fatto malissimo, Bro Mamma mia, che male Possiamo andare un attimo al lago Che c'ho sete Devo bere, Bro È il catarro, Bro Ho tirato sul catarro Bene dall'acqua del lago Non è molto buono Soprattutto te che c'hai questa malattia Potresti prenderne un'altra Facendo questa cosa Mi viene sul catarro Anche, vedi È bruttissimo Mi tocca scoputare Uno secondo No, no, però Non mi stuterà addosso È naturale l'acqua che c'è nel lago È prezzante Acqua lette, acqua lette, Bro Acqua della salute Bra, c'è dovuto averlo E scusa, ma come fai a Essere vivo? Scusa, se non bevi Ma, Bro, perché praticamente Ci sono i giardini qui sotto casa mia E c'è la fontanella E io vado lì a bere, Bro Io bevo sempre Ma, Bro, ma non è molto Non ci bevano i cani, Bro I cani, i cani No, no, Bro, Bro Bro, perché balla, Bro? Mi hanno fatto un amico Eppure lui quasi Bro, Bro, Bro No, no, Bro Apro la cassa e vengo Ma, Bro, voglio aspettare Sto io a farla a bassa voce Se no ci sentono Sto io a farla a bassa voce, Fra Farla a bassa voce Sto qua ci sentono E qua, è qua, è qua Sta restando, Fra Ti devi muovere, Fra Sta restando No, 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 no No, no, no No, no, no No, no, no Dov'è? Ssh Silenzio, silenzio Devo andare piano, Fra Se no mi sentono Eccolo, eccolo È lì Non mi sentirà mai Non mi sentirà mai, Fra Non mi ha scoperto, vero? No, non penso Non mi ha scoperto Boh, se te mi chiedi ti do la Lenegade Oddio, per me, Oddio Oddio Non è possibile, Fra È salita il catarro Ho pure sbavato per terra, Fra Mi tocca lavare in terra dopo Se no mia madre mi tira uno schiaffo, Fra Eh, non Ok, vabbè Facciamo una cosa, Bro Torniamo in lobby Bro, mi dispiace, Bro Non te la sei meritata la Lenegade Bro, non è possibile, Bro Non è possibile Devi calmarti Non è possibile, Bro Devi calmarti Bro, la vogliono Fra, allora La vogliono Guarda Mi sei comunque stato molto simpatico Vedete, questa partita Mi, diciamo, mi dispiace per A me no, Bro A me no Io voglio la Renegade, Bro Voglio l'account, Bro Basta Basta queste fesserie, Bro Io voglio l'account Non voglio Non voglio bugie Ma, ma sei calmo, Fra Io te lo volevo dare l'account Ma non te lo do più Ah, ok, scherzo, Bro Scherzo Ora mi iscrivo di nuovo, scusami E attiva la campanina Sono tutte A posto, a posto Allora Ti scrivo l'email, va bene C'ho, c'ho il catarino un pochettino Vai, manda, manda Vai, mandata Mandata, mandata Oddio Oddio, Bro Peppa Pig, il mio idolo Grazie mille, Fra Faccio subito Faccio subito l'accesso, Bro Stammi bene Stammi bene Stammi bene, va bene Grazie mille, Bro Alla prossima, frate Ciao Bella, raga Bella Bella No, raga Raga, no Raga, ne avrò trovati di scemi Ne avrò trovati di pazzi Ma questo È sopra ognuno Raga 10.000 like per questo No, raga Io non ho parole Ma l'avete sentito, raga No, raga 11.000, 12.000 like per questo video Assolutamente Noi ci vediamo in un prossimo video Fatemi sapere se volete un altro video con Topolone43 E noi ci vediamo in un prossimo video Ciao, ragazzi Raga, è pazzesco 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 Ciao Ovviamente, raga, la password dei miei non sono vero Mi sembra logico Ciao Io canto a squarciagola Per la mia Topolona Vieni qui, rispondi ora La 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 la